ama la verità mostrati qual sei e senza infingimenti e senza paure e senza riguardi e se la verità ti costa la persecuzione e tu accettala e se tormento e tu sopportalo e se per la verità dovessi sacrificare te stesso e la tua vita e tu si forte nel sacrificio grazie a tutti